Siamo tutti insieme, dai, è il no! Gnami bing, gnami bing, gnami bing, gnami bing Eh, ovviamente io li no, grazie Ah, beh, Davide per la Sociale E secondo me ci fanno tutti, però Eh, tua sorella Daniela! Eh, uno è uscito, uno ha quittato Ah, no, si mita al no Ah, no, si mita al no Ah, no, si mita al no Sei per la Sociale